Ciao, oggi ripassiamo insieme Top of the Life, un ballo intermedio in cui troveremo la parte A e la parte B di 32 conteggi, il tag 1 di 16 conteggi e il tag 2 di 8 conteggi. La sequenza del ballo sarà di 4A seguite dal tag 1, 2B e il tag 2. Ripeteremo solo 2A, di nuovo il tag 1, 2B e il tag 2. Ripassiamo la coreografia come sempre, prima con gli steps e poi con i dance. Si parte con il testo che andrà a fare un rock step laterale su 3 conteggi, quindi anziché fare 1, 2, andremo a fare 1, 2, 3 e flip del destro. Grapevine verso destra, hook del sinistro. Ripetiamo la stessa sequenza andando verso sinistra, quindi rock step sinistro laterale e flick del sinistro. Grapevine e scarf del destro. Con il destro andiamo a fare un jazz box che si concluderà con uno scarf sinistro. Con il sinistro un altro jazz box girato però di mezzo verso sinistra, quindi jazz box girato di mezzo che si concluderà con un hook del destro. Giriamo di nuovo di mezzo verso sinistra, portando il destro all'indietro e hook del sinistro. Giriamo di nuovo di mezzo verso sinistra, portando il sinistro con uno step in avanti e stroke up del destro vicino al sinistro. Concludiamo la parte A con un rock step back destro, stomp e tempo di pausa. Con il destro un rock step laterale su 3 conteggi e flick destro. Grapevine verso destra, hook sinistro. Rock step sinistro laterale su 3 conteggi, flick del sinistro. Grapevine verso sinistra, scarf del destro. Jets box, scarf sinistro. Jets box girato di mezzo a sinistra, hook del destro. Mezzo giro verso sinistra, poggiando il destro e hook sinistro. Giro di mezzo verso sinistra, scomp up del destro. Rock step back destro, stomp e tempo di pausa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si parte con il piede destro che andrà a fare uno stompo vicino al sinistro. A questo punto andremo a fare una serie di swivel. Quindi partendo con il piede destro andiamo verso l'esterno e facciamo punta, tacco, punta. Torniamo verso l'interno, punta, tacco e con entrambi i piedi punta, tacco. Solo con il sinistro andiamo verso l'esterno, punta, tacco, punta. Torniamo verso l'interno, punta, tacco, punta. E solleviamo entrambi i piedi sui talloni e torniamo giù. Per un corretto ripasso rivediamolo anche da questo lato. Quindi partendo con il destro, stompo, punta, tacco, punta, punta, tacco. Con entrambi i piedi punta, tacco. Solo con il sinistro, punta, tacco, punta, punta, tacco, punta. Solleviamo entrambi i piedi sui talloni e torniamo giù. Con il conteggio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Porto il piede destro in heel in avanti e rimetto peso girandomi di un quarto a sinistra. Ripeto con il sinistro. Heel e rimetto peso girandomi di un quarto a sinistra. Con il sinistro, heel e rimetto peso girandomi di un quarto a sinistra. Con il sinistro, heel e rimetto peso sul posto. Avanzo con due step, del destro e del sinistro. Ruoto il viso girandomi di un quarto a sinistra su un conteggio. E avrò un tempo di pausa. A questo punto avanzeremo. Portiamo il piede destro in heel senza poggiare sul pavimento, il tacco sul pavimento. E scarciando con il piede destro in avanti e dandogli la spinta con la gamba a sinistra, avanziamo facendo un heel. Rimettiamo il peso sul destro. Stessa cosa con il sinistro. Heel e rimetto peso. A questo punto andremo all'indietro. Portiamo il piede destro con la punta rivolta verso il basso, senza toccare il pavimento. E con il destro andiamo a fare un kick all'indietro, dandoci la spinta con la gamba a sinistra. Quindi kick e poggio. Stessa cosa con il sinistro. Porto il piede sinistro con la punta rivolta verso il basso e dandogli la spinta con la gamba a destra andrò a fare un kick all'indietro. E ripoggio il sinistro. A questo punto ci giriamo di un quarto a sinistra, facendo con il destro due rock step back. Quindi rock step back, rock step back. Concludiamo la parte B facendo con il destro un kick in avanti, ci giriamo di un quarto a sinistra e subito kick sinistro. Ripoggiamo il sinistro con il destro, flick, stomp up. Ripetiamo la stessa cosa. Quindi kick destro in avanti, giriamo di un quarto a sinistra, kick sinistro. Ripoggiamo il sinistro, flick e stomp up del destro. Il destro, giro di un quarto a sinistra, il sinistro, giro di un quarto a sinistra, il sinistro appoggio sul posto. Step destro, step sinistro, giro di un quarto il viso a sinistra, tempo di pausa. Kick destro in avanti, kick sinistro, giro di un quarto a sinistra, rock step back destro, rock step back destro. Con il destro, kick in avanti, giro di un quarto a sinistra, kick sinistro. Click destro e stomp up. Ripeto, kick destro, kick sinistro, flick, stomp up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 appoggiare il des dels meus fil祂 con uno step sinistro richiamiamo il destro Un piccolo particolare, la coreografia si concluderà con il tag 2 e lo concluderemo aggiungendo uno stomp finale di gamba destra. Quindi andremo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stomp. E questo era tutto il ripasso di Top of the Life. Adesso non ci resta che ripassarlo anche con la musica.